Vexilla regis prodeunt inferni verso di noi. Però dinanzi mira, disse il maestro mio, se tu il discerni. Come quando una grossa nebbia spira, o quando l'emisperio nostro annotta, par da lungi un molin che al vento gira. Veder mi parve un tal edificio allotta. Poi, per lo vento, mi ristrinsi retro al duca mio, che non v'era altra grotta. Già era, e con paura il metto in metro, là, dove l'ombre tutte eran coverte, e trasparean come festuca in vetro. Altre stanno a giacere, altre stanerte, quelle col capo e quelle con le piante, altra, com'arco, il volto ai piedi inverte. Quando noi fummo fatti tanto avante, che al mio maestro piacque dimostrarmi la creatura che bel bel sembiante, dinanzi mi si tolse e fe restarmi. Ecco dite, dicendo, ed ecco il loco ove convien che di fortezza t'armi. Com'io divenni allor gelato e fioco, non dimandar, lettor, ch'io non lo scrivo, però ch'ogni parlar sarebbe poco. Io non morì e non rimasi vivo. Pensa oggimai per te, sai fior d'ingegno qual io divenni, d'uno ed altro privo. Lo imperador del doloroso regno da mezzo al petto uscia fuor della ghiaccia, e più con un gigante io mi convegno che i giganti non fan con le sue braccia. Pensa oggimai quant'esser dee quel tutto che a così fatta parte si confaccia. Sei fu sì bel com'egli è ora brutto, e contra il suo fattore alzò le ciglia, ben dee da lui procedere ogni lutto. Oh, quanto parve a me gran meraviglia quando vidi tre facce alla sua testa, l'una dinanzi e quella era vermiglia, l'altra eran due che s'aggiugneano a questa sovresso il mezzo di ciascuna spalla, e si giugneano al luogo della cresta, e la destra parea tra bianca e gialla. La sinistra a veder era tal quali vengon di là onde il Nilo s'avvalla. Sotto ciascuna uscivan duo grandali quanto si convenia a tanto uccello. Vele di mar io non vidi mai cotali, non avean penne, ma di pipistrello era lor modo, e quello svolazzava sì che tre venti si movean da ello. Quindi cocito tutto s'aggelava, co sei occhi piangeva e per tre menti gocciava il pianto e sanguinosa bava. Da ogni bocca dirompea coi denti un peccatore a guisa di maciulla, sicché tre ne facea così dolenti. A quel dinanzi il mordere era nulla, verso il graffiar che talvolta la schiena rimanea della pelle tutta brulla. Quell'anima lassù, che maggior pena, disse il maestro, è Giuda Scariotto, che il capo ha dentro e fuor le gambe mena. Degli altri duo, c'hanno il capo di sotto, quei che pende dal nero ceffo è Bruto. Vedi come si storce e non fa motto, e l'altro è Cassio, che par sì membruto. Ma la notte risurce, ed ormai è da partir, che tutto avem veduto. Come a lui piacque, il collo gli avvinghiai, e tei prese di tempo e loco poste, e quando l'ale furo aperte assai, appigliò sé alle vellute coste
di vello in vello giù discese poscia tra il folto pelo e le gelate croste. Quando noi fummo là, dove la coscia si svolge appunto in sul grosso dell'anche, lo duca con fatica e con angoscia volse la testa ovello avea le zanche ed appoggiossi al pel come uom che sale, sì che l'inferno io credea tornare anche. Attenti ben che per cotali scale, disse il maestro ansando come un lasso, conviensi di partir da tanto male. Poi uscì fuor per lo foro d'un sasso e pose me in sull'orlo a sedere. Appresso porse a me l'accorto passo. Io levai gli occhi e credetti vedere Lucifero com'io l'avea lasciato e vidigli le gambe in su tenere. E s'io divenni allora travagliato, la gente grossa il pensi, che non vede qual era il punto ch'io avea passato. Levati su, disse il maestro, in piede. La via è lunga e il cammino è malvagio. E già il sole a mezza terza riede. Non era camminata di palagio, là ove eravam, ma natural burella, ch'avea mal suolo e di lume disagio. Prima ch'io dell'abisso mi divella, maestro mio, dissi quando fui ritto, a trarmi d'erro un poco mi favella. Dov'è la ghiaccia? E questi come fitto? Sì, sotto sopra. E come in sì poc'ora da sera a mane ha fatto il sol tragitto? Ed egli a me, tu immagini ancora d'esser di là, dal centro, ov'io mi presi al pel del vermo reo che il mondo fora. Di là fusti cotanto, quando io scesi, quando mi volsi, tu passasti il punto al qual si traggon d'ogni parte i pesi, e sei or sotto l'emisperio giunto, che è opposto a quel che la gran sacca coverchia e sotto il cui colmo consunto fu l'uom che nacque e visse senza pecca. Tu hai i piedi in su picciola spera che l'altra faccia fa della giudecca. Qui è diman quando di là è sera e questi che ne fe scala col pelo fitto è ancor siccome prima era. Da questa parte cadde giù dal cielo e la terra che pria di qua si sporse per paura di lui fe del mar velo e venne all'emisperio nostro. E forse per fuggir lui lasciò qui il luogo vuoto quella che appar di qua. E su ricorse. Luogo è laggiù, da Belzebù rimoto tanto quanto la tomba si distende, che non per vista, ma per suono è noto d'un ruscelletto che qui vi discende per la buca d'un sasso, che è arroso col corso che gli avvolge e poco pende. Lo duca ed io per quel cammino ascoso entrammo a ritornar nel chiaro mondo e senza cura d'aver alcun riposo salimmo su. Ei primo ed io secondo, tanto ch'io vidi delle cose belle che porta il ciel per un pertugio tondo. E quindi uscimmo a riveder le stelle.